Gianni, Gianni, tu va sopra qua Schkira Va via avanti già Ferma lì, Chkira Eccola Bravo Gianni, bravo Bravo Gianni, ok L'ho vista per te, Ra L'ho vista pure io per te Da Moro, porta Moro Bravo, bravo, bravo Vieni qua, bravo amore Complimenti Bella regina Bella regina, bel lavoro come sempre Speriamo che iniziamo bene la giornata 10 minuti che siamo partiti comincia bene Se è così è un segno buono Ok Continuiamo